stonato con fuoco nel temporale orchestrale diesis bemolle doppio diesis bequadro corona fortissimo trillo nell'uragano stravischiano corona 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 pioggia di chiave di violino violini guizzalampi di flauti ottavini all'ottava boati di chiave di basso contrabbassi chiave di violino allarme di trombe stridenti lamenti di celli in sordina e su gemiti corona corona su gemiti corona corona d'un fogotto in notte passotto quando si inizia un battimento fra un violino e un bevolo e clarino che vengono a via di fatti per un po no e i contrabassi con gli archi i violini con pizzichi pausa i pausa pausati pausati pausa e protestano e battete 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 tal triangolo brontolio di contrabassi basso il tono il tono basso qui sberleffano i tromboni fortissimo voi ci rompete i timpani e succede un tolfra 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 se nonché chi gli dà retta in quel ghetto dell'orchestra anzi l'odio si attira ad un tamburo e una cornetta il tamburo per vendetta rrrrrr rulla e come ben sapete basta il rrrrrr rullo d'un tamburo perché il teatro sia l'os... ... ... ... ... ... ... ... ... ...